Oh Ma ci sbaglio in chi sta partendo? Ma qua non è il barato, pochi sbolliamo un drone, fanno il giro della rotonda. No, fanno il giro della rotonda, poi insieme si fa vita qua Qui va verso il piede e il pavio? Sì, fanno il piede e il pavio, cassa, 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 in giro già, eh? E' che qui c'è? Ma si fa tutto sotto, ma che riporta? Cavetti, puoi la foto! Aspetta, mi è Nardino! Oh, pesce! Nardino! Buono in azione! Buono, aspetta, mi è giocato! Aspetta, mi è giocato! Buono, faccio, ma giocato! Mitania, sinesta! Mi è un miei occhi, di sì, io, se ci dà la testa! Buono! Vieni, faccio, vuole! Cambia ragione? Cambia ragione? Eh! La ragione è buono! Grazie! Oh, pesca! Buono! E' sempre due in azione! Mi è grotta! Buono! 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 Queriziasi! Buono! Rocco! Rocco! Organizzatore, sì! Non ci vediamo! Vino, si, si, andiamo su. Marco, volentieri. Vino, relax. Pagano, breaths in. Pagano, che stai a fare. Pagano è l'Italia. O, la vera, e lì? ari. Fagano. Fagano, che spigli. Fagano, facciamoci. Fagano. Fagano, spigli. Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti